Io sono Vittorio Di Giorgio, sono un radiologo, medico, vengo da Monza. Allora, io lavoro a Bergamo, stiamo specializzando in radiologia e vi diciamo che c'erano diversi casi di coronavirus sia tra il personale che tra i pazienti. Quindi un bel giorno, era lunedì di 3 settimane fa, e ho iniziato ad avere un po' di febbricola la sera, però la interpretavo più come una debolezza. Poi il giorno dopo avevo ancora un po' di malessere, sono rimasto a casa dal lavoro. Poi mercoledì stavo bene, sono andato al lavoro, ma la sera mi è venuta la febbre, proprio la febbre, cioè ho 38 di febbre. E fai conto che era il 12 marzo, quindi diciamo che il momento era anche un po' critico, no? Iniziava a essere un po' sensibilizzata la popolazione. Sono stato a casa dal 12 e sono stato relativamente bene da quando sono stato a casa. Cioè, per me, grazie a Dio, è stata un'influenza normale, diciamo. 2 giorni di febbre con tosse e soprattutto dolori ossei, soprattutto interscapolari dietro alla schiena, che pensavo, oddio, sono i miei polmoni, le mie pleure, però non lo sapremo mai in realtà, perché non ho fatto RX, non ho fatto TAC, quindi non so se mi è venuta una mini polmonite o se mi è venuto qualcosa del genere. Poi dopo quei 3 giorni è rimasto un po' di congestione nasale, un po' di olfatto alterato, un po' di anosmia e poi basta, a sfumare praticamente sono guarito. Giustamente la medicina del lavoro di Bergamo mi ha fatto il tampone, me l'ha fatto mercoledì, tipo 6 giorni dopo che ero stato a casa e sono risultato positivo. All'inizio mi ha detto, quando ti passano i sintomi metti la mascherina e torni al lavoro, perché servivano medici e perché all'inizio non è che fosse stata presa sotto gamba, però era data la priorità al fatto che mancava personale. Poi mi hanno deciso, sai cos'è? Facciamo il tampone ai medici che stanno male. E allora mi hanno fatto il tampone, cosa che non hanno fatto ad altri che sono stati male la settimana prima, per esempio. Infatti quelli lì a piede libero sono stati in ospedale. Però mi hanno fatto il tampone e mi hanno detto positivo, stai a casa altri 7 giorni, puoi fare 2 tamponi che se entrambi negativi puoi tornare al lavoro. Se no, non puoi tornare. Oggi ho fatto il primo, dei 2 non so ancora l'esito, quindi attualmente sono Covid più. In realtà mi hanno detto che i tamponi sono pronti la notte, cioè la mattina dopo, saranno tipo dopo 14-15 ore, però il risultato me l'hanno comunicato il giorno dopo. Tu vivi con la tua fidanzata, mi dicevi? Visto che lei è medico ed è esposta al lavoro nello stesso modo in cui sono esposto io, sì. Perché tanto probabilmente lei l'aveva già fatta, la stava facendo in maniera asintomatica e lei ha contattato la medicina del lavoro e le ha detto che ormai era tardi per separarci perché c'è un periodo di incubazione tale per cui se eravamo stati insieme prima che mi venissero i sintomi lei comunque poteva averlo già fatto. Lei non ha fatto un tampone né si è allontanata dal lavoro perché la medicina del lavoro ha detto guarda non c'è bisogno e non stai male, sostanzialmente devi venire al lavoro perché abbiamo bisogno e non ci facciamo il tampone perché sei sicuramente positiva e se sei sicuramente positiva devi stare a casa 14 giorni. L'unico sintomo che ho avuto e che mi sembra che più o meno hanno tutti è questa sensazione di non sentire più gli odori, l'anosmia si dice, e praticamente non ha più sentito odori né sapori per una settimana. Poi anche lei è guarita, cioè adesso non ha problemi. Scusa. Quando la gente sa che sei malato, no? Perché poi le notizie girano, alla fine giustamente tutti si preoccupano, un po' perché vogliono sapere come avere il coronavirus, un po' perché ci tengono a me. Io non ho avuto paura, ma semplicemente perché magari un po' in maniera incosciente, però mi sento giovane e forte, non sono mai stato davvero male. Cosciente un po' di quella che questa malattia nel mondo medico è, non è una malattia tremenda, non è l'Ebola. È una malattia che in una bassa percentuale, ma comunque significativa visto che la popolazione è enorme e sono tantissimi contagiati, molti di più di quelli che fanno vedere la telegiornale, in una piccola percentuale finisci in ospedale ed è lì che ti devi preoccupare. A me non è mai mancato il fiato, non ho mai avuto problemi di respirazione, mi è durato poco, quindi no, facevo le mie cose in casa come le faccio di solito. Praticamente ogni persona l'attacca ad altre 4 persone, ho visto statisticamente. Mentre l'influenza di solito ha un rapporto di 1 a 1, questo ce l'ha di 1 a 4, quindi è molto contagioso. Però le misure che sono state prese sono straordinarie, siamo tutti in casa, anche se la gente vuole prendersela con chi va a correre piuttosto che oggi sono uscito per fare il tampone,
cioè non c'è in giro nessuno, quindi in qualche modo noi la stiamo placando. Il problema è che probabilmente c'è ancora qualche paziente che sta venendo fuori, un po' perché nei nuclei familiari qualcuno se la continua a attaccare, un po' perché probabilmente il tempo di incubazione è più lungo di quello che pensavamo, e anche il tempo in cui sei positivo dopo i sintomi è più lungo di quello che ci aspettavamo. Poi magari quando rivedremo questo video avrò detto una cazzata incredibile, però secondo me più o meno a fine aprile la situazione è sotto controllo. Detto questo, piano piano per giugno almeno la libera circolazione che uno può andare al lavoro, spero proprio di sì. Poi i voli internazionali, cinema, le cose meno utili e dove ci si può contagiare di più, secondo me sarà un anno particolare. Non saprei dire. Col caldo si tende a stare più all'aperto e quindi il virus fa più fatica a passare di persona a persona. Può solo che migliorare, basti vedere i posti dove ora fa caldo che non sono colpiti quanto siamo stati colpiti noi nella famosa fascia che hanno fatto vedere su alcune grafiche online che l'ha dato la colpa allo smog. Non credo sia colpa dello smog, ma credo che sia colpa della stagione che c'è a quella latitudine in questo momento, quindi d'inverno. Siamo di fronte a un evento che non è mai successo negli ultimi 60-70 anni. Non so quando è stata l'influenza spagnola, ma è una cosa che non succede da mai. Quindi siamo anche un po' scusati per essere stati un po' sprovveduti. È un discorso che potrebbe essere lunghissimo. Ci sono tante cose che si potevano fare in maniera diversa. L'unica cosa che mi sento di fare, ma perché ho sbagliato anch'io, è non credere tanto ad alcuni esperti che a volte minimizzano le cose. Io sono un medico e ho avuto il coraggio di credere che alla fine non è così mortale perché è come un'influenza, qualcosa del genere. Fare un attimo pensiero critico nonostante stia parlando un infettivologo su Rai 2. A volte anche le persone preparate sparano cavolate, soprattutto se vedi certe scene che non è che sono photoshoppate, cioè se stanno facendo un ospedale per una patologia vuol dire che forse è il caso di preoccuparsi un tantino. In Italia, essendo il paese che ha avuto più contatti con la Cina, inevitabilmente è arrivata. Nell'epoca dei social, anche se pensiamo di essere tutti imparati perché c'è internet, possiamo leggere più o meno di tutto, è troppo facile dire si doveva fare così, si doveva fare cos'ha, si doveva chiudere tutto. Purtroppo c'è scoppiata una cosa tra le mani che è più grande di noi. Con il tuo video e tutte le testimonianze che verranno fuori da questo periodo di inferno, speriamo che in un futuro ci possiamo ricordare cosa è stato e riconoscerlo prima che diventi quello che è diventato adesso. Di video dell'influenza spagnola non ne abbiamo, forse c'è scritto qualcosa da qualche parte, però il contenuto multimediale è molto più forte e più impattante rispetto che andare a leggere su dei libri che c'è stata un'influenza tanto tempo fa. Secondo me di questa roba qua non ci dimenticheremo tanto presto. Ci sono alcune persone che inevitabilmente se gli si pone una questione riescono sempre a pensare in maniera diversa. Cioè alla fine gente chiusa in casa, una privazione della libertà grossa e ognuno reagisce come reagisce. È anche difficile giudicare le altre persone che non so, vanno a correre perché non riescono a stare in casa. Siamo tutti diversi perché io posso stare in 70 metri quadrati, magari un altro no. La sensazione di stare in casa, la depressione che ti fa venire è troppo più forte, non lo so, però non mi sembra neanche giusto gridare dal balcone alla gente torna a casa, delinquente! Ci ha messo un po' di fronte ai nostri limiti, a dei limiti che non conoscevamo perché nessuno pensava che ci sarebbe mai stato chiesto di fare una gara di resistenza sul divano e invece ci è stato chiesto e stiamo vincendo. Se no puoi andare a farti un giro sul supermercato A leccare le confezioni di patatine. Eccola che è arrivata. Mi posso spostare per un attimo? Ciao. Qua mi sta intervistando. No, lei è sempre al lavoro con la mascherina. Andando al lavoro e tutte a casa non tengo la situazione. Cattività dal lavoro. Ha detto che oggi evita. Mi sembra una cosa che possa essere utile, anche se ce la riguardiamo solo io e te o che la guardi il migliore persona non interessa. Vuoi vedere il pane bellissimo che ho fatto? Adesso lo tagliamo, vediamo come è venuto. Vabbè, dai. Ciao, buona serata, grazie Vitto. Ciao, ciao, ciao.